Sì, oggi non ci sono più, classe seconda B, il nostro amore è cominciato lì. Bisa dagli occhi blu, senza le trecce non sei più tu. La prima vera è finita, ma forse la vita comincia così. Amore fatto divento, il primo rimpianto, sei stata tu, bisa dagli occhi blu. Grazie a tutti.